un'altra marcatura grossa sotto al caio. Passate 10 minuti, sono stanco io e lui ancora sembra che non sente niente. Guardate le marcature che ci sono sotto. Sembra di vivere nel sogno, ragazzi, lo sapete? Sembra di vivere nel sogno. Allora, niente, mi sembra aggiornarmi. Ho recuperato quasi tutta la freccia, ragazzi. Sulle braccia sono due tronchi, mi sono affettato anche le dita. Sono per passare il dito vicino al tracciato quando faceva la fuga.